Alcuni alunni dell'Istituto Alberghiero San Michele di Sant'Agata Militello hanno visitato l'impianto di acquacoltura rurale di Salvatore Contino a Caronia, una lezione speciale che ha permesso agli studenti di vedere da vicino il funzionamento dell'impianto realizzato tra gli uliveti di Caronia che permette di allevare il pesce nelle aree interne. L'acquacoltura, cioè la produzione di pesci, molluschi e crostacei in ambienti controllati dall'uomo, è un settore in fortissima ascesa, soprattutto nel bacino del Mediterraneo. Le potenzialità della Sicilia sono elevatissime. Una grande opportunità quindi non solo per soddisfare la domanda di pesce, visto che l'Italia è costretta all'importazione, ma anche per la crescita dell'economia delle aree rurali con la creazione di nuove opportunità lavorative che non sfruttano le risorse marine. Onestamente siamo stati molto interessati dalla spiegazione che ha fatto il signor Contino, perché è una realtà davvero interessante e potrebbe essere anche, diciamo, la nuova frontiera, insomma, dell'allevamento di queste non nuove, ma di queste specie di pesci. Queste sono attività che l'istituto porta avanti abitualmente durante l'anno, ecco, andare direttamente nei territori, andare direttamente a scoprire come funziona, poi come funzionano vari settori, dalla ristorazione ma anche in questo caso dall'allevamento del pesce. Sì, i ragazzi nel corso degli anni hanno fatto diverse visite guidate in oleifici, in caseifici, anche in delle cantine, proprio per andare direttamente a capire il meccanismo che porta poi nelle nostre tavole sia le bevande che effettivamente il cibo che mangiamo tutti i giorni. Quali alunni abbiamo coinvolto oggi in questa visita guidata? Allora, sicuramente abbiamo cercato di far partecipare più classi possibile. È chiaro che i ragazzi più interessati sono quelli magari un po' più grandi che già si stanno per avvicinare al mondo del lavoro e quindi vogliono vedere da vicino come si potrebbe, diciamo, si potrebbero inserire nel mondo del lavoro, appunto. Quindi sono per lo più ragazzi che hanno deciso di intraprendere un percorso enogastronomico e quindi un'azienda come questa poteva essere effettivamente interessante per il loro percorso formativo. Gli studenti dell'Istituto San Michele hanno poi avuto la possibilità di degustare alcuni piatti preparati per l'occasione all'interno dell'azienda agricola Contino, a base di pesce allevato in acqua dolce, in particolare il persico trota e lo storione, ricette che hanno esaltato le qualità del pesce allevato utilizzando ingredienti a chilometro zero, tra questi l'olio d'oliva extravergine prodotto dalla stessa azienda. Questo è un persico spigola all'Agrimori, che è la zona Agrimori dove ci troviamo, quindi abbiamo voluto dare questo nome. Come viene cucinato? Praticamente questo si cuoce un po' prima, poi si fa un condimento sempre di cose naturali, pomodorini, prezzemolo, mentuccia e viene poi tutto assemblato in padella con una cremina di sopra. Quindi semplicemente con degli aromi. Aromatizzati, sì. Poi abbiamo il persico trota alle erbette che viene saltato in padella con della salvia, burro, olio, salvia, rosmarino e altre verdurine e spezie e dopodiché viene sempre fatta una cremina e adagiato su un piatto e viene anche molto gustoso. Praticamente noi usiamo degli ingredienti naturali a contatto con la natura, ecco, niente di particolare, un piatto leggero. Sono piatti semplici che devono esaltare il gusto del pesce principalmente. Sicuramente. Poi abbiamo un persico spigola fatto con della cicoria. La cicoria viene fatto al forno e alla fine gratinato con mollica aromatizzata. Dopodiché abbiamo lo storione marinato, viene messo a marinare prima in un succo di agrumi, sempre con delle erbette per aromatizzare il tutto, e dopodiché viene condito e poi si serve come si vuole. L'attività è stata svolta nell'ambito del progetto Mare Ricco Siciliano, il pesce come opportunità di crescita e sviluppo territoriale. Abbiamo voluto dimostrare come questo tipo di pesce sia un normalissimo pesce come possono essere quelli che vengono dal mare e possa essere cucinato in svariati modi. Abbiamo anche cercato di valorizzare tutto quello che sono gli elementi presenti nel nostro territorio, le varie erbe, l'olio, tutto quanto proviene dal territorio ed esaltarli perché questa è una situazione, un connubio che può dare tanto alla nostra economia.